Ciao amici di WeDrive e benvenuti in questo nuovo video. Ovviamente l'avete letto dal titolo, parliamo di tecnologia di quest'auto, ma di solito quando ci sono io in un video si parla sempre di qualcosa con una batteria e con un caricabatterie, quindi insomma è ovvio che parliamo di 500e, la nuova 500 elettrica che è stata appena presentata. E è tutto, diciamo, è nuova, seppur sempre 500. Mi piace molto, diciamo, tutta la vettura, ma sicuramente avete già visto il video di Carlo. Oggi vi parlo un po', vi spiego un po' a livello tecnologico questa macchina come è fatta. Ora vi facciamo vedere il motore e la batteria. Allora, ecco, questa è la batteria 12 volt e in più qua c'è il motore elettrico, insomma, che permette di far funzionare la vettura. In realtà, prima di dirvi un po' di numeri, vi dico un mio parere in realtà. Sicuramente questa 500 elettrica non è 100% nuova, perché di solito magari un'auto pensata 100% elettrica, cioè nata e morta elettrica, di solito ha sempre il motore comunque, diciamo, tra le ruote. Non sempre così, ma diciamo, alle volte è più facile, perché comunque soprattutto per auto di questo genere la tiene più piazzata a terra, mentre questa vettura ha il motore elettrico qui. Forse magari quando in Fiat faranno il restyling dalla 500, diciamo con i motori termici, magari avrà lo stesso design, quindi utilizzeranno lo stesso pianale, la stessa carrozzeria e semplicemente ci metteranno qua dentro il motore normale. Andiamo a chiudere il cofano. Perfetto, tra l'altro vedete ci sono anche accesi i LED che prima erano spenti. Allora, parliamo un po' di numeri. La batteria all'interno di quest'auto è l'ione di litio ed è di 42 kWh, che è ottimo per la città. Infatti ha un range di circa 320 km nel ciclo misto e 420 km nel ciclo urbano. In realtà è un numero molto sovrastimato, perché comunque qualora noi volessimo andare a fare un piccolo viaggetto fuori città in autostrada, l'autonomia scende a 120, 130, anche 150 km, ma è una cosa normale di tutte le auto, infatti, tutte le auto elettriche. Infatti se si viaggia a circa 130 km/h, che è praticamente quasi il massimo, la batteria va giù. Infatti quest'auto è autolimitata a 150 km/h, fa da 0 a 100 in poco più di 9 secondi e da 0 a 50 in 3.1 secondi, quindi una freccia. Tornando al discorso un attimo dei consumi, vi devo dire una cosa. In realtà quest'auto ha tre modalità: la modalità normal, che praticamente ci permette di guidare questa 500 elettrica come un'auto normale, la modalità range, che non fa chissà cosa, l'unica cosa che aggiunge è la modalità di rigenerazione della frenata. Quindi insomma, il sistema ha un unico pedale, quando si lascia il pedale dell'acceleratore l'auto rigenera elettricità e di conseguenza frena. La terza modalità è la modalità Sherpa. La modalità Sherpa, anche se è un nome un po' strano, ma c'è una spiegazione, perché nell'Himalaya, credo, o in Mongolia, non mi ricordo, c'è un tipo di animale che ha una velocità molto lenta, ma ti porta dritto al punto, qualsiasi sia i problemi, ti porta a quel punto dove tu hai detto di andare. Effettivamente questa modalità Sherpa è proprio così, perché ti disattiva tutto, disattiva l'aria condizionata, disattiva anche i sedili elettrici, ti disattiva se stai caricando il telefono, per esempio, disattiva quella ricarica del telefono. Tutte queste cose qui ti permettono di allungare tantissimo, ma soprattutto, infatti questa modalità è pensata per arrivare al punto di ricarica. Tra l'altro limitano ancora la velocità a 80 km/h. Abbiamo parlato di batteria, ma parliamo di motore. Il motore sprigiona 87 kW, circa 118 cavalli. Ma questa batteria quindi come si ricarica? Di solito quando si parla di un'auto elettrica il problema è sempre come la ricarico. Allora, io personalmente, che sono sempre un appassionato di tecnologia, consiglio sempre che l'auto elettrica, soprattutto queste piccoline, vadano sempre utilizzate magari 90% in città, perché è molto più facile. Io alla fine arrivo a casa, magari dopo una giornata di lavoro, attacco l'auto al mio wallbox, che mi danno tra l'altro di dotazione, ma ora vi spiego meglio. La mattina dopo insomma un'intera serata, l'auto è pronta per ritornare al lavoro. Se invece faccio dei viaggi è un po' più scomoda, perché comunque, come vi ho detto prima, l'autonomia si abbassa di parecchio se viaggi in autostrada. Quindi anche se quest'auto comunque ha la fast charge da ben 85 kWh, comunque mi permette di sì caricare l'auto dal 0 all'85% in mezz'ora, ma permette di fare sempre, diciamo, non tanti chilometri, un 160-170 massimo chilometri, quindi ogni praticamente ora e mezza di viaggio devo ricaricare
per 30 minuti, 40 minuti la vettura, quindi è un po' scomodo. Però quindi vi ho detto, l'auto prevede la fast charge 85 kWh con la combo, infatti è una presa combo, e tra l'altro FCA tramite Engie ci dà a disposizione una wallbox da casa. Infatti l'auto può essere ricaricata sia a 2.3 kW, quindi la normale presa diciamo a 220, ma con questo cavo può essere ricaricata a 7.3 kWh e addirittura fino a 11 kWh per insomma le maggior parte delle colonnine. Tra l'altro a casa tramite la wallbox può caricare da 0 al 100% in sole 6 ore, quindi direi perfetta. Bene, allora, l'auto da dentro, anzi da fuori è cambiata, ma è sempre 500. Da dentro, ragazzi, non è rivoluzionata, ma è cambiata totalmente. Allora, abbiamo davanti a me, magari mi sistemo un attimo il volante, un infotainment da 7 pollici in cui posso vedere insomma tutte le varie informazioni, ma soprattutto posso vedere all'interno i vari sistemi alla guida, gli ADAS. Infatti, per esempio, ho come schermata adesso un'altra 500e davanti a me con 3 tacche, quindi sono le distanze, le 3 auto di sicurezza tra me e la vettura davanti. Quindi parliamo di cruise control adattivo, inoltre parliamo di frenata d'emergenza, cioè partendo da sotto i 130 km/h l'auto frena automaticamente, prima ti avvisa, se vede invece che il conducente non sta frenando, frena da sola come ultima spiaggia. Per essere una vettura del genere sono tante cose, sono veramente tante cose per non essere soprattutto una Fiat, perché molti pensano che la Fiat è sempre un sinonimo di bassa qualità o comunque di non tecnologia. Beh ragazzi, con questa 500 non è per niente più così. È un'auto del 2020, mi permetto di dire che è un'auto del 2020, mentre la Fiat precedente forse si era fermata al 2012. Però sono contento che insomma, meglio tardi che mai. Quindi vi dicevo, abbiamo anche il sistema di livello di guida autonoma di livello 2, quindi l'auto praticamente guida da sola in autostrada, non permette di sbandare al veicolo, quindi non è che arriva al punto della careggiata, al limite della careggiata e ritorna all'interno di essa, ma ti mantiene perfettamente al centro, quindi è davvero super tecnologica. La cosa invece che più mi piace di quest'auto è il fatto che è totalmente smart. Abbiamo questo sistema infotainment a 10,25 pollici, tra l'altro dotato di Apple CarPlay Wireless e Android Auto, magari andate a vedere il video infotainment di quest'auto, ma soprattutto, oltre ad avere presa USB qui, altra presa USB qui, una 12 volt, insomma è davvero piena di accessori. Qua abbiamo anche il rotore insomma per le varie modalità elettriche, ma abbiamo una marea di applicazioni, cioè in realtà l'applicazione è sempre una che permette di parlare costantemente con l'auto. Per esempio abbiamo un'applicazione che ci permette di controllare lo stato della vettura, della ricarica, quindi possiamo gestire tutta la ricarica, addirittura quanto abbiamo speso, quanto stiamo risparmiando, quanto sta caricando, quanto abbiamo caricato e così via. Oppure per esempio possiamo anche pianificare un viaggio. Allora, voglio andare da qui a Roma, fare un weekend. Allora cosa faccio? Mi imposto, cerco tutte le stazioni di ricarica, poi vado a trovare per esempio un ristorante, quindi mi fermo e tutta questa impostazione fatta dal telefono la posso mandare direttamente al sistema infotainment. Ci sono davvero tante applicazioni, per esempio anche se qualcuno vede l'auto, no? Per esempio da fuori che la vuole rubare, mi arriva una notifica sul telefono. Insomma, qualcuno mi sta rubando l'auto, quindi vai, attenzione, chiama subito l'emergenza, quindi davvero fantastica. Tra l'altro ha un sistema di telecamere, tra 11 sensori, telecamere, insomma, ai lati, davanti, qui, anche dietro, che permette la drone view. Insomma, ragazzi, davvero spettacolare. Ovviamente vi invito anche a guardare il sistema infotainment che ho fatto di quest'auto. E niente, vi invito a iscrivervi al canale, di attivare la campanella per notifiche per non perdervi nessuno dei prossimi video, e seguiteci su Facebook, Instagram, TikTok e anche sul nostro sito www.wedrive.tv.